qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione, ascendente Scorpione, Luna o Venere in Scorpione. Andiamo a vedere come sarà questa settimana dal 16 al 22 settembre con questa luna piena del 18. Andiamo a vedere un po' quali sono le energie di questa settimana, come adoperarci al meglio verso la realizzazione e l'adempimento dei dettami della nostra anima all'interno del contesto della realtà fenomenica in cui si svilupperanno gli eventi, ossia quello che ti accadrà nella realtà 3D. E quindi ragazze mie, ragazzi, vi invito tutti a studiare i contenuti delle mie playlist, soprattutto l'arte sciamanica, tutti i video di magia pratica per adoperarsi verso la creazione di una realtà di successo con leggi esoteriche antichissime che io ho messo in pratica su di me e realizzando la mia prosperità personale. Quindi studiate, ragazze mie, praticate perché la spiritualità è un empirismo radicale. Cioè dovete farne l'esperienza quotidiana, quindi abbattendo ogni tipo di giudizio, forma di giudizio in quello che vi accade, ma accogliendo gli eventi, scegliendo di accoglierli con grande maestria e saggezza. E poi per chiunque lo desiderasse ho messo a disposizione il mio primo libro, il Risveglio della coscienza, che è la mia conoscenza fino al 2019, le basi da cui sono partita. E mandando una mail all'indirizzo taromantic21@gmail.com. E un'altra cosa, guardatevi il vostro segno zodiacale ascendente del mese di settembre, quello che ho messo nella playlist settembre 2024, per monitorare l'evoluzione personale in questo mese, ok? Allora, partiamo subito, facciamo la stesura a croce per vedere quali sono gli eventi salienti, vediamo un po' che cosa accade in questa settimana. Dal 16 al 22 settembre cosa accade per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione. Allora, energia attuale, positiva, negativa, passata, futura, passata, futura e conclusione di energia futura. Allora, energia attuale, Scorpione, la stella, bellissimo al centro stesa la stella. Ti vedo prenderti cura di te, anche fare dei trattamenti, anche prenderti un po' cura di te, più cura di te, nel senso proprio come emblema di tutto lo sviluppo della tua realtà, no? La stella mi parla di sanazione soprattutto, ti vedo sanare, è un momento di grande sanazione emozionale per te, riemergere dalle acque, riemergere dal regno sotterraneo, ti vedo risplendere, è un momento di grande sanazione per te. Energia centrale domina la stesa di sanazione. Vediamo al positivo. Cavaliere di spade, ricevi comunicazioni all'improvviso sorprendenti, comunicazioni che non ti aspetti, telefonate o qualcuno all'improvviso. Vediamo il blocco, la ruota del destino. Questa ruota del destino al blocco mi sta parlando che puoi incontrare delle circostanze karmiche o possono esserci dei rallentamenti karmici in qualche ambito. Poi lo andiamo a vedere qua. Vediamo il passato. Hai atteso, 7 di denari, paggio di coppe. Qua mi parla di emozioni. Qua io vedo una persona, un paggio di coppe, una persona che si è aperta a te emozionalmente. Può essere chiunque, persona di interesse, una persona che si è aperta a te emozionalmente, un messaggio, un invito da qualche parte, però qua poi c'è un'attesa, o per vedersi e quindi ci sono circostanze del destino un po' avverse per vedersi, ci sono state queste circostanze. Mi parlano di questo, oppure mi sta dicendo che tu hai messo un impegno in qualche progetto che emozionalmente ti gratificava e stai aspettando i frutti. Vediamo cosa succede qua in questa settimana. Vediamo. Scorpione, il diavolo, il carro, il sole.
Lo sapevo quando esce la stella a centro stesa. Allora, ci sono due cose importanti che voglio dirti. La prima è che ricevi comunicazione da parte di qualcuno che allora, a livello sentimentale, relazionale, ricevi all'improvviso comunicazioni da qualcuno. Io non so se è questa stessa persona con cui hai avuto a che fare nel passato oppure una persona nuova che all'improvviso giunge da te. Può essere una persona che abita fuori. Questa persona ha tutte le intenzioni di stare benissimo con te, sei la sua ambizione più grande. E il sole mi parla, sei una persona nuova, di una bellissima amicizia a sfondo sensuale. Che vuol dire? Quando il sole il diavolo accompagnato dal sole mi parla non delle manipolazioni, non del, come dire, di tutto quello che sappiamo, il lato in ombra del diavolo e l'ego, no? Non è assolutamente questo, ma è una persona che ha voglia di divertirsi insieme a te e sulla base con la quale c'è una base di fiducia, bellissima fiducia, no? Un rapporto di amicizia speciale, anche sensuale, passionale, questo mi stanno dicendo. Molto forte, specialmente se è una persona nuova. Se è una persona che già conosci, qua è possibile che una persona ti fa una sorpresa, stava lontano, ti fa una sorpresa all'improvviso. E vedo diversione, vedo passionalità, sensualità, sì, vedo dei bei momenti vissuti insieme qua, a livello proprio relazionale. E ti dico anche un'altra bella notizia sul piano lavorativo, invece. È possibile che ottieni un trasferimento per qualcosa che volevi o che ti piaceva, oppure succede che ricevi una notizia che stavi aspettando, che volevi, rispetto a un lavoro a cui ambivi, e c'è un avanzamento su questo, il successo su questo. Mm? E ti vedo molto felice di ricevere queste notizie. Sì, vediamo cosa ci dicono i miei tarocchi. Qua abbiamo i segni dell'Acquario, Capricorno, Cancro, Leone, che può essere anche Sole, Ascendente, Luna o Venere. Vediamo la stella al centro stesa, Scorpione, energia attuale, la stella, 7 denari. Qua si realizza un sogno che stavi aspettando. 7 denari, 7 denari. La stella parla di sanazione, può essere anche una sanazione psicofisica, il raggiungimento di un equilibrio psicofisico, che questo ti porta a realizzare, a manifestare nella realtà un successo negli ambiti da te ambiti, il diavolo. Oppure un desiderio di vedere una persona. Il cavaliere di spade al positivo. La morte. Arriva un cambio per te al positivo, comunicazioni che destano un cambio. Forte è il segno dello Scorpione come te, anche o comunicazioni verso di te, hai tutto a tuo favore. La ruota del destino al blocco, la ruota, l'imperatrice. Allora, l'imperatrice al blocco mi dice che probabilmente non è proprio ancora tutto come lo vorresti tu, va bene? Ma è un inizio di tutto quello che vorresti tu. Perché ci sono circostanze un po'. Vediamo perché, di nuovo la ruota della fortuna al blocco. La forza. La forza mi parla di coraggio, di ambire ai propri obiettivi. Può darsi che questa situazione ha a che fare con l'amore, non tanto sui tuoi obiettivi personali, anche se possono andare anche di pari passo. Perché è come se, allora, se qua c'è una persona nuova a livello relazionale, tu sei stanca di lottare per ambire a quello a cui vuoi. Quindi, nel senso, arriva questa persona e ti dà proprio felicità. Se parliamo di successi in ambito lavorativo, è come se non è proprio quello che vorresti tu, ma è un inizio di questa cosa. Vediamo questo paggio di coppe e il 7 di denari. La papessa. Qua c'è stata comunicazione e poi silenzio con qualcuno. Paggio di denari e paggio di coppe la papessa. E paggio di coppe 7 di denari. 8 di bastoni. Stavi aspettando comunicazioni da parte di qualcuno che ha fatto silenzio. E qua le ricevi? Il diavolo, la torre. Sì, all'improvviso arriva questa persona non può lasciarti andare, eh? Il carro,
7 di bastoni. Vuole, no, questa persona non può lasciarti andare, vuole abbattere i confini e le difese o i limiti che ci possono essere. Il sole. 2 di spade, però tu non sai che fare appena arriva questa persona, cioè ti fa piacere questa cosa, però tu non sai che fare, capito? È un po' questo, cioè nel senso, sei un po' demotivata o demotivato, cioè stavi aspettando questa cosa, ti fa piacere, però non sai che fare, arriva perché arriva all'improvviso, comunicazione all'improvviso per cui tu che le volevi, però non sai che fare, un po' come quando ci si avvicina alla luce, no? Hai un po' di paura, questo è il senso. Che viene dopo il sole? Il 3 di bastoni, però dopo c'è un'apertura di cammino, probabilmente se parliamo di persone a livello relazionale, una persona che sta un po' a distanza e questo può farti mettere un po' dei limiti, ma sono solo mentali, 2 di spade. Il 3 di bastoni, vediamo. Sì, infatti si apre qua. C'è il mago, c'è una persona di valore qua, mi dicono. Una persona che combatte per te, cioè disposta a combattere per te. Tu ti trovi un po' impreparata perché dici, e adesso? Con l'altra persona non succedeva, se è un'altra persona nuova questa, no? Oppure adesso che faccio? Quindi c'è un'apertura di cammino in questo, eh? Sì. Può nascere come un'amicizia e poi si aspetta il momento per incontrarsi, oppure ci si incontra. Però c'è una distanza in mezzo, diciamo, un po' di remore su questo. Io ti dico che sul lavoro invece arriva una bella bomba qua, che ti vede un po' impreparata, non sai bene come prendere. Io ti dico prendi l'opportunità, ti dice qua, eh. C'è il mago, prendi l'opportunità, hai tutti gli strumenti per farlo. Mm. Abbiamo anche il segno dei gemelli, il leone e del toro qua. È possibile che non è andata bene con una persona del segno del leone, del toro, del pesci e arriva una persona del segno dei gemelli che vuole tutto con te. Vedete un po' dove vi risuona. Oppure stai aspettando questa persona, ne arriva un'altra, vedete un po' dove vi risuona durante la settimana. Vediamo un po' cosa ti dirà questa persona con i miei oracoli lui lei. Per tutte le ragazze nuove i miei oracoli lui lei sono disponibili sotto all'info box in descrizione. Ora baciami stupida, cioè nel senso non può fare a meno di te questa persona. Un'altra. Sai che succede quando ti guardo negli occhi? Le mie gambe tremano e crollano le mie corazze. Sì, è una persona che crollano tutte le corazze davanti a te quando ti vede, cioè trema proprio, non può stare senza di te. Questo mi stanno dicendo, eh. Vediamo un po' cosa ti dicono le fate, sempre per te in questa settimana. Pagamento dei debiti. Questo mi parla di debiti karmici. Ti ho detto che qua stai sanando, eh? Stai sanando. Mm. Cos'altro? Figlia. Questa è la carta sia che mi parla della tua bambina o bambino interiore, che ti dicono ascolta la tua bambina, il tuo bambino interiore in questa settimana, che è quello che vuole giocare, esprimerti, non ascoltare la mente. Sia mi parla dei vostri figli e ti dice la risposta alla tua domanda coinvolge tua figlia. È un messaggio specifico per alcune di voi. Mm. Cos'altro? Chi devi perdonare? Qua c'è qualcuno che vuole farsi perdonare per qualcosa. Che vuole farsi perdonare per qualcosa, ti vedo un po' così, però alla fine io credo che tu gli dia il beneficio del dubbio, insomma. Cioè, perché poi c'è un'apertura qui, eh? Va bene? Vediamo cos'altro ti dice quest'altro oracolo. Differenza di aspettative, ascolto emotivo. Qua c'è qualcuno a livello relazionale sentimentale che vuole qualcosa, vorrà qualcosa e tu hai aspettative diverse da quello che vuole questa persona, oppure tu vuoi qualcosa, questa persona ha aspettative diverse. Diciamo che qua si risolvono queste dinamiche. Cos'altro? I tuoi dubbi, i timori sono infondati. Settembre, siamo proprio qui. Allora, rispetto all'attività relazionale, quello che ci può essere, no, con qualcuno, qua io ti vedo con i dubbi del 2 di spade, no, nel prendere una decisione rispetto a questa cosa che arriva o a questa persona. Ti dice non avere dubbi, sono infondati, qua c'è il mago. Lanciati in questa opportunità, se per esempio è un'opportunità lavorativa,
o un'esperienza sentimentale ti dice vai, questo mi stanno dicendo, ok? Vediamo cosa ti dice quest'altra carta sull'amore di questo mago. Amore non corrisposto, qua c'è una persona, qua c'è Dante che non si sente corrisposto, con il quale può esserci stato qualcosa, tu hai dei dubbi, perché qua io vedo una persona che arriva e può presentarsi con il fatto di non essere stato corrisposto prima, non essere corrisposto da te, per esempio se è una persona nuova inizialmente. Però ti dicono i tuoi dubbi sono infondati, va bene? Quindi, ragazze mie ragazzi, questo è quanto per questa settimana. Io vi esorto sempre a studiare, le carte ci danno un'indicazione sul karma e sul dharma, poi siamo noi che dobbiamo andare incontro al perdono di noi stesse per non aver compreso la realtà, a seguire la nostra bambina interiore e a chiudere dei debiti karmici che hanno a che fare col perdono verso l'incapacità di comprendere che ci viene quando siamo vittime del karma. Quindi, detto questo, io vi abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua!